Poco meno di 5.000 nuovi positivi in Veneto nelle ultime 24 ore e nella nostra regione il Covid torna a crescere di più rispetto al resto del paese. Lo conferma la rilevazione della Fondazione Gimbe. Nell'ultima settimana in Veneto i contagi sono aumentati del 50,9% a fronte di una media nazionale del 34% e cresce anche l'incidenza con 557 casi ogni 100.000 abitanti contro i 325 rilevati mediamente in Italia. Una situazione che preoccupa anche in vista della stagione fredda alle porte, che negli ultimi 2 anni è stata caratterizzata da una recrudescenza del virus. Una risalita dei contagi che ha spinto il governo in extremis a prorogare di un altro mese l'obbligo di mascherine nelle strutture sanitarie come ospedali, RSA, ambulatori medici e centri diagnostici, sia per il personale che per pazienti e visitatori. Non saranno invece più obbligatorie dal 1° ottobre le FFP2 su bus, metro e treni, una decisione che non convince del tutto i cittadini preoccupati dalla ripresa del Covid. Io la terrei ancora sui mezzi pubblici perché c'è gente troppo calcata, specialmente l'orario che vengono fuori i ragazzi. Si poteva continuare a portarla, sì. Trovo molto sbagliato questa cosa proprio perché in questo momento invece stiamo peggiorando e quindi dovrebbe essere mantenuta sia la distanza che la mascherina. Penso che è giusto perché non si può più con queste mascherine. Dobbiamo proprio abituarsi a convivere con il virus e basta. E poi c'è chi, nonostante l'obbligo non ci sia più, la mascherina continuerà a indossarla lo stesso. Non so quanto sia esatta la decisione, io comunque la metto. Se devo qualche volta prendere un mezzo pubblico mi metto la mascherina, non mi fido. Io se devo andare nei mezzi pubblici me la metto. Secondo me si potrebbe ancora continuare finché non abbiamo una sicurezza in autunno.